Ciao a tutti, oggi sono con Alessia Ciao Lei è l'assistente del dento E noi chiediamo cosa è successo Che cosa è successo? Il motivo per cui sei qua oggi? Ho il clic alla mandibola Ok, quindi è qualcosa che è linkato con le occhi Senti anche dolore e fastidi? Sì, ogni tanto, non si incastra Ok, quindi magari si tratta con il giù E è un problema di giù Quindi oggi vedremo un tratto relacionato con questo problema Quando ti capita questo spesso? Molto Sì Sì Già si è un incidio che si tratta Per questo problema Vieni un pochino più dietro I'm going to just translate as usual E we're going to check the giù Let me see eh Ok Lie on your back Ti metti stragata a pancia in su Here we go Ci siamo? Sì Comoda comoda E andiamo Sì si sente il problema eh Ferma qui Rilassa tutto Brava Uno due Bene così Rilassa tutto Uno due Bene così Fasidioso? Ti sopporta? Ok Andiamo Brava Orbita Ok E ti rilassi Andiamo Bravissima Ancora una Basta Basta Perfetto Apri un pochino la bocca E ti rilassi Brava Lascia fare a me con calma eh Lasciala ancora un po' più aperta Brava E ancora un pochino Resisti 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 Ancora una Brava Pausa eh Questo è Fasidioso Little painful Ci sei? Pausetta Let's settle a little break I'm approaching the muscles here So we're going to release the stiffness And then it will be much easier to approach the joint Bene Apri ancora un pochino Brava And Andiamo un po' di più Bravissima Brava Piano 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 Eh Bene Sì Molto meglio ci siamo Adesso Allora Lascia la mandibola completamente abbandonata Brava Lasciala scivolare La guido io eh Bravissima Lasciala così abbandonata Perfetto Benissimo Brava Abbandona tutto Abbandona tutto Più rilassata Se ce la fai Brava Perfetto Bravissima Perfetto Ci siamo Un po' difficile Tutto bene? Sì Mi è andata la grande Adesso Pancia in su di nuovo Che facciamo la seconda parte Sì È una tecnica molto difficile Perfetto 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 Non è facile Ora Vediamo il resto Ok Brava Piano piano Morbida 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 Bravissima Più rilassata che puoi Abbandona tutto Perfetto Perfetto Abbandona tutto Più rilassata che puoi Brava Yes Eh That's a real geo issue Pausa Let's approach the cervical now Because it's Strictly linked with the geo Let me check Ok Brava Rilassa Perfetto Benissimo Piano piano Bravissima Bene E vieni proprio con la testa fuori dal lettino Brava Perfetto Così approcciamo direttamente lo cipide da questa parte Abbandona tutto Abbandona tutto Brava Lascia cadere la testa La tengo io eh Benissimo Brava Perfetto Ok Com'è andata? Faticoso eh Manca poco Rilassa tutto Brava Adesso abbandona di nuovo la testa Rilassatissima Rilassatissima Brava Finito finito Abbandona Ok Bene Ritorna un pochino più giù E già che ci siamo Passa sui gomiti Abbandona Just lean on your Elbows Bravissima Rilassa tutto Perfetto Facciamo già un test I'm gonna check everything Yes Right here Ok More relax More relax That's good Perfect Perfect More relax More relax That's fine Ok Yeah Perfetto Ok Face up Facciamo velocemente due tecniche basse Rolto da questo lato Stendi le gambe Bravissima Così Abbiamo anche il compenso This is just a little issue Because it's just a kind of compensation So yes The lower back it's a It's power mount Matter Lascia cadere le gambe Brava Perfetto Ancensore Faticoso pure qui Sì Sì Oggi mi sto uccidando Oggi è una tragedia Bene Piano piano Gira anche tu sempre di nuovo di qua con calma E stendi bene le gambe Bravissima Fa fare tutto a me Comoda comoda Brava Ferma lì Bene Abbandona Lascia cadere le gambe Più rilassata che puoi Abbandona tutto Perfetto Perfetto Pancia in su e ci riposiamo Bene Bravissima Ferma qua Bene Rilassata Sì Vediamo anche questo Bravissima Ok Come va? Faticosa Riprendi un attimino Tu l'hai sentita o lì? Sì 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 Rilassata No no Basta Basta Sì Ok Ferma là Con calma Ferma lì Andiamo qualche secondo per recuperare You can see Through the eyes that There is a Neuro Lagerative Reaction Yeah It was important Take your time It was a really tough treatment Cioè Mi sta prendendo sudare Madonna mia Rilassa tutto Perfetto Ci siamo Comoda comoda Abbandona tutto Bravo Ottimo Ci siamo E questa era l'ultima Per chiudere il discorso Sì Questo era l'occipite Quindi abbiamo chiuso il discorso Cervicale Mandibola Ocipite I Close the Treatment With The Treatment On The Occiput And now Everything Is Sold So Cervical Occiput And Joe Come le senti? Dicci un po' Tutto bene? Tutto bene Mandibola? Diccia? Va? Sì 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 Bene Non mi ordo le guance Se noi ne facciamo un'altra No No Vabbè Ok You can stand up And just let's say goodbye to our friends 3 to 1 Ciao Bye bye Thanks for watching